Chi si è trovato ieri notte sulle sponde rivane del Garda si è goduto uno dei migliori spettacoli degli ultimi anni. L'aria pulita, la temperatura piacevole, il cielo sgombro e una splendida luna piena, che si è tinta di rosso grazie alle polveri sospese, hanno contribuito a rendere magico l'evento più atteso della notte di fiaba. A decine di migliaia si sono riversati per le strade, chi concedendosi una pizza prima dei fuochi, chi si è accontentato di un picnic in riva al lago per assicurarsi la prima fila. Non sono mancati nemmeno i lati meno piacevoli della fiaba, come le infinite code sull'alloppio e il parcheggio selvaggio in tutta la città. Ma mai come quest'anno è valsa la pena sopportare questi disagi, i quali a modo loro fanno parte della tradizione cittadina. Dopo lo spettacolare finale pirotecnico, che ha scatenato una vera valanga di applausi, la festa è proseguita in piazza 3 Novembre, con musica e balli fino a tarda notte, unica sera che la città di Riva si concede il lusso di fare anche vita notturna.